consuetudine dare spazio qua nella sede del Consiglio regionale a mostre di artisti della nostra regione, perché riteniamo che sia un modo per valorizzare, far conoscere, dare un giusto riconoscimento agli artisti del Friuli Venezia Giulia. Ma oggi è una mostra speciale. E speciale non è solo un modo di dire, speciale è anche un po' un contenuto che questa regione ha e che ha saputo evolversi appunto dalla sua nascita, dalla sua costruzione di un percorso sino ad arrivare a oggi, evidenziando anche quali possono essere i cedimenti, la crisi, la situazione difficile. E questo è stato un catalogo, ma anche la mostra rappresenta un po' questa evoluzione. Presentare 50 anni di storia sia con eventi di taglio fotogiornalistico, cito uno per tutti, gli eventi del post-terremoto, ci sono delle fotografie, no? La consegna dei prefabbricati e quant'altro, e integrate con altri aspetti più spettacolari, in queste fotografie in particolare a colori, che presentano appunto l'evoluzione e il cambiamento avvenuto nel corso di 50 anni. 50 anni e mezzo secolo, quindi qualcosa di importante nel calcolo degli eventi del mondo.